Vacci. Acci! Vedi bene il bus, devo mettere in mezzo. Ok. E lì! E lì di che? Allora, perché così? Destra leva, c'era 3. Kamu stiamo a con capiglia frene che? Si è alzato un carterino io dal camion, fino a che da qualche un carterino di ferro, è stato rumore il bus, non è vero? Se ne eravamo ragazzi! Cioè, tu lasci a trattare e che ci mi chiede una cara 100 quintali di peso sopra.